Ci ha letteralmente scioccato che questa aggressione sia avvenuta appunto davanti all'istituto scolastico, preciso fuori della pertinenza dell'istituto scolastico. È avvenuta qui, davanti al cancello dell'Istituto Scolastico Leonardo da Vinci in via San Giovanni da Verdara, l'aggressione a uno studente di 19 anni di Piazzola sul Brenta che frequenta il corso serale. Un banale litigio per motivi stradali, l'aggressore che prima segue lo studente, poi scende dall'auto, ne estrae un manganello e inizia a colpirlo con violenza alla testa e in varie parti del corpo, lasciandolo a terra sanguinante davanti agli occhi di compagni e docenti che lo hanno soccorso. Portato in ospedale, il giovane ne è uscito con 15 punti di sutura alla tempia. Gli agenti delle volanti hanno ascoltato i testimoni, esaminato i video delle telecamere della zona e raccolto la denuncia del 19enne. In breve è stato rintracciato e denunciato l'aggressore, un moldavo di 20 anni che aveva già una denuncia risalente allo scorso marzo e adesso dovrà rispondere di lesioni aggravate e porto di oggetti atti ad offendere. Lo studente adesso è a casa dove sta cercando di superare quanto accaduto. Il ragazzo, l'abbiamo sentito, per adesso insomma ovviamente porta qualche danno fisico, ma credo che il danno interiore sia sicuramente superiore e la scuola farà di tutto con dei percorsi diciamo ad hoc per cercare di venire incontro e mitigare quelli che possono essere gli eventuali traumi sia lui ma anche ai compagni di scuola che hanno assistito